spettro del fallimento incombe sulla maggior parte dei comuni siciliani. Totò Cuffaro invoca un intervento di sostegno da parte della regione e rilancia l'elezione diretta nelle province. Giuliana Amicichè. Il caro energia attanaglia le casse dei comuni siciliani, già preda del dissesto finanziario o in bilico sul precipizio del fallimento. Peraltro l'ultimo trimestre dell'anno, adesso in corso, è tecnicamente riservato all'approvazione dei bilanci consuntivi e di previsione. E la condizione di estrema incertezza in cui versano gli enti locali impedisce una programmazione di spesa concreta, se non a brevissimo termine. In tale contesto l'ex presidente della regione, commissario regionale della Nuova Democrazia Cristiana, Totò Cuffaro, lancia un appello al neoeletto presidente della regione e afferma: in totale consonanza con l'intendimento più volte espresso dal presidente Schifani, credo che una delle prime urgenze alla quale dovremo lavorare riguarda il sostegno al buon funzionamento degli enti locali. I nostri comuni stanno attraversando un periodo di estrema difficoltà sul piano organizzativo e finanziario. Basti pensare che dei 391 comuni presenti in Sicilia, più del 25% versa in stato di predissesto o di dissesto finanziario, mentre la gran parte dei rimanenti si misura quotidianamente con gravi difficoltà di funzionamento, sia per motivi finanziari che per la cronica carenza di personale. Poi Cuffaro si sofferma sugli effetti dell'attuale congiuntura economica e aggiunge: è una condizione che mette a dura prova lo svolgimento delle funzioni fondamentali e la capacità delle stesse amministrazioni di assicurare i servizi essenziali alle persone e alle famiglie più fragili. Inoltre la loro difficoltà gestionale si ripercuote inevitabilmente sulle procedure di attuazione degli interventi previsti dal PNRR, che vengono coinvolti nella fase di progettazione, esecuzione e realizzazione proprio gli enti locali territoriali. La Sicilia non può permettersi il rischio che le risorse programmate restino inutilizzate a causa delle difficoltà gestionali in cui versano i comuni. E poi Cuffaro, ancora nel merito dell'attività degli enti locali, rilancia l'elezione diretta dei presidenti e dei consiglieri delle province e conclude: è indispensabile che il governo regionale monitori attentamente le problematiche dei comuni ed ascolti le loro istanze per comprenderne le esigenze e i bisogni ed intervenire, se è il caso, con iniziative di carattere legislativo che diano slancio alla loro capacità amministrativa, gestionale ed incidenza effettiva sullo sviluppo territoriale. Una riflessione profonda deve essere ulteriormente intrapresa, poi, come già sottolineato dal presidente Schifani, sul funzionamento e sull'organizzazione istituzionale delle ex province, ridando piena dignità politica e organizzativa all'esercizio delle loro fondamentali funzioni e superando definitivamente lo stato di criticità in cui versano. Per fare ciò occorre tornare immediatamente ad un auspicato ed indispensabile sistema di elezioni diretta del presidente della provincia e dei consiglieri provinciali.